a me. Mi chiamavano avanti. Lavoravo nei campi col babbo. Se mi alzavo per soffiarmi il naso, mi menava con i pugni sulla schiena. Se ti prende il vizio di alzarti, diceva, mi diventi un vagabondo. A me mi chiamavano Luneri. Avanti, quello che ha parlato prima di me, non ha ragione di lamentarsi. I lamentosi sono di quella razza che vuole vivere con il culo nel burro. Arrivavo a scuola tardi la mattina perché andavo a falciare l'erba nei fossi che non faceva ancora luce. Entravo in classe tardi la mattina e la signora maestra mi piantava il pennino e la penna sulla mia testa pelata. Ci scriveva la signora maestra chissà quali cose sulla mia testa pelata. Io non potevo leggerle, erano cose più in alto di me. Quando ritornavo dal babbo, lui guardava a lungo la testa e le cose scritte di sangue d'inchiostro. Andare a scuola è importante, diceva, perché la zucca te la cambiano anche se non vuoi e capisci il mondo e tutto il resto. A me mi chiamavano primo, a me mi chiamavano secondo, a me mi chiamavano terzo, quarto, quinto, sesto, settimo. A me, che ero la prima femmina nata dopo quei sette fratelli, a me mi chiamarono fine, perché non ne volevano più, perché la miseria era grande. A me, che invece testardo, a me che volli nascere dopo mia sorella fine, a me mi chiamarono da capo. E a me, che testarda come mio fratello, venni al mondo dopo da capo, quando la guerra infuriava, quando la gente per la fame arrivava a mangiarsi anche i topi. A me, per essere certi stavolta di essere ben compresi, a me mi chiamarono Antavleva. A me mi chiamavano Grido. A me mi chiamavano Ribelle. A me mi chiamavano Sciopero, Sentinella, Primo Maggio, Bruto, Dinamitarda. A me mi chiamavano Progresso, il figlio della Zaira, quella che portava il coltello come gli uomini. A noi tre sorelle ci avevano chiamato Folla, Unita e Vittoria. La quarta, che doveva chiamarsi Certa, non è mai nata. A me mi chiamavano Spartaco e guardavo dritto negli occhi, non piegavo la testa davanti a nessuno. A me mi chiamavano Sotero, che in greco vuol dire salvatore. Ero nato sulle montagne, da bambino andavo a castagne, nel bosco, stavo attento ai cinghiali e ai lupi. Così mi sono fatto grande e ho incontrato la donna della mia giovinezza, che mi ha generato un figlio, Ferdinando, detto Paolo. Ma la terra non rendeva, non c'era più lavoro, allora siamo discesi al mare. Là Paolo ha incontrato Tonino, che gli ha generato due figli, Laura, detta Manola, e Marco. Marco che dal mare avrebbe risalito le montagne, che il suo lavoro sarebbe stato quello di risalire le montagne, in volo, sulla bicicletta. E la prima bicicletta, rossa fiammante, color sangue di burro, una vicini modello Tour de France, gliel'ho regalata io, Sotero, che in greco vuol dir Salvatore.